Musica Io sono l'austiliano dell'acqua Dell'acqua L'acqua è stata privatizzata Io sono qua a raccogliere i gettoni Perché la prossima settimana monteremo la gettoniera Ah, l'austiliano dell'acqua Esatto Questa è la novità Una nuova occupazione Vedete che questo governo crea anche occupazione con la privatizzazione dell'acqua Lei dovrebbe essere contento Questo potrebbe essere felice di questo Non può avere sia i dati positivi che i negativi Io te la faccio Che cosa fai? Che cosa fai? Ma lascia stare Un bravo cittadino è l'unico che ha pagato l'acqua Non esiste proprio Tu ti metti a vista l'acqua di tutti e non ti tassi Lui avrà visto Stà lavorando Io sono Assolutamente Dopo Adesso ci mettiamo Ma io sono legittimato che il governo A fare questo Ma quale il governo? Assolutamente Che sta facendo? Ma non ha una casa? No, non sto facendo la gettoniera Adesso tra un po' I nasoni L'acqua è di tutti Venite a bere L'acqua è di tutti Ma da quando ci sei tu Tutto questo non c'è più Acqua azzurra Acqua chiara A fare questo non c'è più Grazie a tutti.